Ecco, è di nuovo Natale. Stessi gesti, stessi nastrini e panettoni, stessi profumi, stesse canzoni, stessi auguri, stesse persone. Alcune non ci sono più e altre si sono unite a noi. Si ripete il Natale, si ripete noi. Il nostro adulto disilluso sbuffa annoiato, la nostra bimba entusiasta canticchia felice. Cerchiamo la magia bambina e troviamo la malinconia adulta. Ripetiamo il Natale cercandoci e lo spirito del Natale sorride, ci guarda e sorride. Voi forse un giorno non ci sarete più, ma io sarò sempre qui, ci sussurra. Finché la gioia bambina, la magia del possibile, il calore vero, il piacere del donare, alleggeranno. Finché il bambino Gesù rinascerà in noi per portare luce al buio del tempo. Finché il bambino in noi sollitticherà a quell'adulto seccato. Io sarò qui con la mia lanterna piccina. La luce rende visibili le ombre. A voi scegliere dove posare lo sguardo. Buon Natale a chi ci crede e ancora di più a chi ha dimenticato. Grazie. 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 Grazie.